Ora cammino, respiro, sorseggio il mio drink e penso a che momenti. I secondi spaccati del suo viso strobrede mi a luce del sole, lo sientello nei suoi abbi. Quel sorriso è una risata sommessa. E il ricordo del suo essere cosi vicini a me di sentari battito. Il ricordo del suo cuore. E un fliegendes blatt nel vento. Fatico a non chiedermi perché. E ciò a qui mia grappura. Da erinnere ich mich an mich. Ich erinnere mich an dich. Ich erinnere mich, dass der Herbst gekommen ist. Iroh A A A A Grazie a tutti